Musica Bella ragazzi, siamo i Granas e siamo tornati con un nuovo gameplay, questa volta con un partitone, la partita al vertice, Roma, Juventus, Roma Bella ragazzi, prendo la Juve, e io prendo la Roma ovviamente e sono felicissimo di prendere la Roma perché voglio vincere questa partita Perché veramente il costo di ammazzare Xenic qui per vincere la partita, perché la devo vincere, ma subito Totti, che partita che si preannuncia Guardalo sotto, Gianic, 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 mamma mia, non so chi fosse ma è un grande, Marchisio, Marchisio, la palla per Llorente, ancora Llorente, stoppa il pallone Lo vede a Marchisio, lo lancia a Marchisio, Marchisio, mamma mia, che stai spiegato God of War Vabbè, continuiamo così con la partita E che cazzo il telefono È la seconda volta che scrivo al telefono in una partita Andiamo avanti Oh, Cervigno, fai Cervig, fai Cervig, fai Cervig Cervigno, fantastico Cervigno Fantastico, rispondete a sto cazzo del telefono Aspetta Chi sta? Dove sta? Non lo so Cazzo so sti telefoni qua Oh, aspettate un attimo Ricomincia Vai, fatto, fatto Mamma mia ragazzi, che partita, Cervigno Eccolo De Rossi, mamma mia Oddio, ragazzi, io penso che te faccio un po' per culo a sta partita Sono troppo casato, sto proprio a mille sto Dai, vai, vai Oh, mamma mia, che rovesciata da parte di un sacco Pianiccio, comunque, regà, con la Roma sono devastanti Non mi batte nessuno Ma a parto non riesco di dare il Aggiungimi così, vediamo Vai, vai, aggiungi, regà Giocate anche col Barcellona Con il Bayern Monaco contro la Roma Non mi battete, manco morti Morti di sicuro uno non ti può battere Oh, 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 oh Il perno di questa squadra L'apertura per Llorente Che non va Proprio da ultime parole famose Manco il Barciola Manco Morti Gol di Llorente Subito Balzaretti Ma un gol Non vuol dire che tu non possa vincere Ricordatelo Quindi Oddio l'apertura per Tevez Tevez Perché è così lento Tevez Da quanto Da quanto è che è così lento Che pata per Balzaretti È fuori gioco di Iaic ragazzi È fuori gioco Fuori gioco È fuori gioco Ma poi con la Juve anche se non sei fuori gioco Vabbè non lo diciamo Paul Pogba La palla per Barzagli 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 Matteo Barzagli dalla regia Oh Dalla regia Grandissimo Pjanic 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 Avanza Pjanic Finché questo non gli toglie palla Pjanic Però sì Ma va via dentro Vigerviglio ancora lui Ancora Vigerviglio Sali su Fuori gioco Manco Mortman Che cosa è Che cosa Uh No Oh no Barzagli Barzagli Non va Pjanic Benati Benati Maicon Maicon o Maicon Maicon Bravo Barzagli Attenzione Barzagli Vuole segnare Barzagli Maicon Uh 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 Pirlo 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 Oh Bonno La velocità Eh Però Merito Tutto di Rossi Oddio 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 Mio Mio Che pasticcio Della Roma In difesa Ragazzi Benatià Proprio Perde palla L'uomo Muro L'uomo Che sorreggeva Tutta la difesa Della Roma Fino adesso Perché la Juve Passa in vantaggio Con Carlito Stavis Il migliore Il migliore acquisto Il migliore acquisto Il concluo Del di destro Il concluo Del di destro Ma poi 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 tocca di sinistro Mamma mia Guarda Riaic Come cazzo si chiamava Vadoo i bagni Riaic L'allungo C'è la Riaic Uggio Ce l'aveva Riaic Che cosa aveva fatto Riaic Marchiso Subito La palla per Gliorente La palla per Gliorente Gliorente Io era Marricchito Aveva tirato fuori Il coniglio Ma Pogba Palla per Tora per Gliorente E ancora Aveva tirato fuori Il coniglio dal cilindro Riaic Tan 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 Vabbè Basta Gliorente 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 E va Pianita Dai che ti cambio Tu lo dico Mamma mia De Rossi Vai Cervi La palla per Cervinio Cervinio Palla Cervinio E si abbracciava Ma Buffon Palla Pallone A Roma Tutte le occasioni Per Cervinio Uno Il gol Oddio Sì No Sì Dillo te adesso No Barzaretti Guarda che culo Ancora Ma che stai a fa Vabbè Incredibile Comunque E anche i passaggi Più elementari Sa fa Marchisio Pure se stai cagato Un gol Inizio partita Mamma mia Totti Inconcludi di destro Totti Poi tocca di sinistro Vi metto il video In mezzo Dalla partita Sì I pezzettini Vai così Guarda Totti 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 L'apertura fuorigiochissima Di Gervinio Poi comunque Anche se non era fuorigioco Tanto per ricordare i fatti Ricordare Le vecchie glorie della Juve Ancora Marchisio Le vecchie glorie della Juve Cesari Fraschi Vabbè Basta Collina E Pjanic L'apertura per Totti Questo lo faccio Totti Mamma mia Totti Come si cade No vabbè dai Ma questo però era fallo No non era fallo Perché non ti ho proprio toccato E ancora Struttman L'apertura per Pjanic Jorente Scambio Jorente Tevez Ancora Jorente Jorente E' veramente tanto lento Jorente Jorente Mamma mia Castan Mamma mia Che cosa ha tolto Castan ragazzi Struttman Questo però errore di Xenic Diciamolo Gervinio Non doveva allungarmi il pallone Allungarmi Non doveva allungarmi il pallone Pjanic Oddio per Gervinio Ma Buffon Prende i tempi Con precisione E toglie il pallone Della possibile rete Del pareggio Della Roma O Jorente Si beffa dell'avversario Jorente Ancora Tevez Carlitos Tevez Di nuovo Per Tevez Gioca solo Tevez In questa squadra Sì Solo Tevez Tevez Di nuovo per Tevez Erroraccio della Roma Mamma mia Che apertura di Rovega Da parte di Non mi ricordo Di cosa Rovega Rovega Pogba Pogba Aspetta che qualcuno Magari salga Perché diciamo che Non è che potremo giocare Sale grosso In due E ancora L'apertura per Tevez Carlitos Tevez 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 In mezzo al tuo Versori Tevez Ma che azione Prolunga Comunque L'arbitro Oggi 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 Continua Guarda che cazzo La partita di Antonio Conte Acchiacciante Vai Giochiamo No no Io Deloci Non è giusto Questo risultato Io Meriterebbe di più Ma che cosa Ti avvo dicendo Abbiamo giocato Su un campo di patate Gervinio Mamma mia Gervinio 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 Oggi Gervinio Gervinio Non va E ancora Vidal Che non si è Popo visto Questa partita Fa una cosa Bruttissima Pirlo Cerca di rimediare La palla per Pogba Comunque Pogba Uomo partita Veramente Uomo Juve Uomo tutto Pogba Apertura di tacco Stai zitto Anche Tevez Tevez La apre per Licksteiner Licksteiner Subito al volo No non è vero Senti però Mette un bip Quando dico che Non mi batte nessuno Perché no Così almeno Diciamo che Oh Pirlo Pirlo con maestria La palla lunga Per Llorente E mamma mia De Santis Come rischia Però De Santis Sappiamo che è un leone Ama il rischio Oh ma da zitti 5 secondi Licksteiner Lo vede Ah Tevez Tevez Corti dal destro Mamma mia Fuori di la tanto Comunque vada Complimenti a tutte e due le squadre Perché è una bella partita Complimenti a tutte e due le squadre La Roma è la Roma Perché è una bella partita La Roma è Xenic Perché Diciamo che è tutta la mia abilità Con quel dribbling Pjanic La palla per Totti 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 La palla per Gervinio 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 Se ne va Gervinio Con le sue gambe da Cazzella Gervinio Eh però Ma che cosa Questa che ha di Sì che angolo Cioè penso di sì Vai Benadiat Svetta Benadiat Svetta Benadiat Ma c'è Ancora lui Non so chi sia Comunque la Roma ragazzi Sta lottando come Come una leonissa Come una lupa Potevi dire Perché magari Stava in tema E ora Paul Pogba Pogba Tevez Pirlo Pirlo L'apertura per Marchisio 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 Tenta di arrivare sul pallone Benadiat ragazzi Benadiat Benadiat Ancora in pressing Maicon Benadiat Ha toccato palla Che fai Maicon Perché ha dato una bella palla Benadiat No Benadiat Benadiat è una bella palla Maicon Ovviamente Risultato troppo pesante Dalle cose espresse in campo Eh già Marchisio Oh intercetta De Rossi La palla per Totti È lui L'uomo Roma L'uomo Roma Deve invertarsi qualcosa Giù di Aiz Se lo inventa IANCE Ma che cazzo Ma che cazzo IANCE È avvezzo a sbagliare Dei gol del genere Guarda che si era inventato Totti Eh appena lo avevo detto poi Dai non sei cosa Su Intanto questo spazzone brutto Di Buffon Spazzone Questa scopettata Vabbè ancora Non stai migliorando Totti Questa tromba Scherziamo scherziamo Tra l'altro Buffon Mette le corna Alla sua ragazza Eh ma Interrompiamo qui Le comunicazioni dei gossip Perché Marchisio Marchisio Si avventa sul pallone Marchisio Questo è fallissimo È rigore È un rigore Che non c'era A mio avviso Però non fa niente Pirlo Pirlo Subito la punizione di Pirlo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Dilaga la Juve Ragazzi è incredibile Sto giocandolo io Ma che Ti prego senti Guarda che punizione Plastica Da parte Della Juve Ma che stai a dire Ma che stai a dire Ah beh Mamma mia Sembrava che L'hanno annullato Dai gioca Per no Sopera Vincere Vai Vai così Pirlo Porta in vantaggio La Juve Comunque non me ho merito Di perdere 4 a 1 Dai Vabbè 4 a 1 Cioè I gol che ho fatto Sono tutti bellissimi I gol E lo sai anche tu Però diciamo che Iaic Poteva benissimo Fare Totti Totti non può sbagliare E pappa culo E Totti Andiamo a piazza palla Su Vai Totti Totti La palla Totti Oh la palla sta qua Totti Totti Vabbè prendi i beat strips Facciamo a domestica Totti A prendere la palla Dai subito Subito Non è successo niente Dai Ancora 2 gol Ma riprendo La devo riprendere Cazzo Tevez Tevez Oh non mi fa l'uomo melina Che t'ammazzo Ma chi te fa l'uomo melina Ma te pare Licksteiner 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 che è Scandaloso al quadro Guarda quanto La palla per Tevez Tevez Mamma mia Che classe di questo giocatore Sempre per Xenic Ovviamente Sentiamo dare il piante Mamma mia Che pallonetto Precisissimo Guardate qui L'elasticità Della gamba Tevez Tac Super a De Santis Con un tocchettino Al bacio Riprende la partita Ancora Sotto di 3 gol Di nuovo la Roma Vai subito Riprende la partita Vai vai Ancora Iorente La palla per Tevez Tevez Si smarca Verbez Verbez E marchigio Ecco perché La palla di nuovo per nessuno Ma la Roma Palla per nessuno Nessuno È abbastanza disagio Riferimenti a nessuno Nessuno Ulisse Ovviamente Oh Vidal Con maestria Si smarca Di non so chi era E di nuovo L'apertura Per Vidal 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 Carica il destro Vidal Ma prende Devez Dai ma questo è culo Ma mi sto copiando Sta palla Che coordinazione Di Carrito Ma cioè È una cosa impressionante Io me ne vado Basta Se n'è andato Se n'è andato Io continuo a giocare Tanto ormai Vince 6 a 2 Sti cazzi Vai vai Subito Ancora La Roma si impappina Tra di loro Certo se la partita Dovesse finire così Il risultato sarebbe Un po' pesante Da digerire Per i tifosi della Roma Sì vabbè Andiamo in credito Veramente molto pesante Ma hai visto Che bel gol Che ha fatto Cioè Proprio il volo Quel tocco bellissimo Al volo Ma subito La Roma vuole reagire Con Chi era Ma quello lì Come le tocca palla Ma che è paccato Per il giocatore Come le tocca palla Segna È un fenomeno Carlitos Tevez Tevez De Rossis De Rossis Ci provas La pallas fuoris Dalla portas Baffanculo Buffons È tutto il cazzo Guarda Guarda come Tenta di prendere Il pallone sul rinvio Vidal subito Lo lancia A Llorente Ma Maicon C'è Intercetta Il pallone Benissimo Strootman L'apertura Per Gervinio Gervinio Giochetti Si smarca Persino Un suo compagno Di squadra Cerca L'apertura Verso Totti Ma partita intercetta Subito Tevez Riparte Giochetti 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 Scusatemi Marquisio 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 No Marquisio Ci metti troppo Passare un pallone Cazzarola Licksteiner Licksteiner A chi la passa Llorente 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 Che si smarca L'avversario Eh la finta Era percepibile Nell'aria Perché Llorente O segna di testa O fa le finte Ricordiamolo Vai Pjanic E ora Pjanic Pjanic Si smarca Dell'avversario Che lo tiene Però Pjanic Pjanic No Appia sta palla Dai Il gol De la bandiera Di Miranem Pjanic Io non parlo più Fino a che non vinco Sono imbattibile Prendete anche il Barcellona Pure se morite Dai vabbè Comunque è una partita scandalosa Su Mi sono mangiato certi gol Assurdi Eh pure io All'inizio Mi sono mangiato certi gol Vai ancora La Roma Non vuole mollare Llorente L'apertura per Tevez Ma non è possibile Sti buchi Tevez Tevez Oh mamma mia Ma chi era Benadia Ma che grande Benadia Complimenti Applausi anche da Tevez In persona Pogba Tevez Tevez La palla per Marchisio Uh Marchisio rischia Di prendere il pallone Ora Pjanic Sbaglia il passaggio La Roma La vediamo un po' in difficoltà Pirlo Con la sua esperienza La palla per Llorente Llorente La palla per Vidal Percioco Vidal Non era fuori gioco Però fa una cazzata Ma Tevez ancora Il settimo gol Della Juve Oh ma vaffanculo Devez Eh dai Ogni tiro è gol Con lui Ragazzi C'è la voce roca Per quanto urlato Vabbè questo non so Rivediamo Perché Comunque Alba Ragazzi Meritava il gol Con la Roma Cristo Diciamo da difesa Pallone per Marchisio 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 è una pippa Tevez va sempre in porta Vidal Llorente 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 Si libera del pallone Tevez La ripasta Llorente Che bomba di Llorente Mamma mia 1-2 Magnifico Tra te E se Llorente Nello stretto E ora Pirlo Llorente Devi farti valere No Chiellini E ancora Marchisio è un tiro Mamma mia Che mina Ragazzi Ma quanto tirano forti questi Non c'è ma Sono una squadra Di baggati Porco due ragazzi E ancora Chiellini di testa Al tiro Rete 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 Al novantesimo Dillaga La Juve Chiellini Risulta A me mi ha da Magni Sinceramente Però Vabbè è così 8-3 Ragazzi Che partita Da parte di Xenic Ricordiamo Di Xenic Ok Chiellini Tevez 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 Pirlo Tevez Tevez Llorente Ma ha segnato Tevez No Tevez non giocava Era infortunato Esulta Buffon Esulta Xenic Per la propria classifica Non per quella Della Serie A È stato un piacere Dai Granas È tutto Da Darryl pure È bella Qualcosa da dire? Non ha nulla da dire Guardate la punizione Ma andate a fanculo Non ha nulla da dire